Oh Sozzi! Oh no, sei Sozzi! Io volevo? Sì, sapevo che mi hai avventi lì, io non le so capire. Guardi anche l'ombrello, eh? No, no. L'ombrello, no. Assolutamente. Senti, questa è staccata o attaccata? L'hai staccata. Questa è staccata? Ah, è bravo. Sеровò staccata. E' anche perfetto. No bella. E' bagновira. S Hertzzi. S fondosi. I'糖尿? No. Gioύzi. Gioi. I'糖尿? I'감을? il mustang bravo io non sono agnese Elina namaste bravo